Accendi le luci. Vieni avanti. Vieni avanti con questa. No, ci mette un po' di tempo prima che cammina, non ti preoccupare. Sì, che fa rumore. Eh? Lo cattivo vapore. Sì? Lui? Sta fumando. Certo. Che carino però. Vai, Vince, vai con questa. Andiamo avanti. Numero 1. Vai con questa. Ciao Vince. Avete finito un po'? Ancora no. Ciao amore. Ciao. Tra un po' vediamo un disastro. Tra un po' vediamo un disastro. Ciao Vince.